A Lancellotte, biancoceleste affrontano l'Ancona che dopo un momento critico in questo campionato torna a vincere proprio a Isernia. La partita finisce infatti 1-2. Per la giornata biancoceleste i ragazzi di Mister Farina non regalano il meglio di sé, colpa anche di una difesa biancorossa assolutamente inespugnabile. Per la cronaca del match, il primo squillo arriva al terzo minuto di gioco ed è di marca ospite, con Martino che becca una clamorosa traversa sugli sviluppi di un calcio d'angolo. All'undicesimo arriva la doccia fredda per i padroni di casa, con Traini che di testa riesce ad infilare la rete di D'Arienzo, colto completamente impreparato. Al trentunesimo l'Ancona si fa veramente insidiosa con due colpi di testa a pochi secondi l'uno dall'altro, il primo di Torta, il secondo di Traini. In tutti e due i casi però D'Arienzo si fa trovare pronto. Un minuto dopo Artiaco tenta di rispondere all'attacco, ma a tu per tu con il numero uno ospite non riesce ad avere la meglio. Sul vantaggio dell'Ancona dunque si va tutti negli spogliatoi. Con le immagini di Danilo Scarinci siamo alla ripresa e al ritorno Farina cambia le carte in tavola con gli innesti di Palumbo e di De Giambattista. Dovremo aspettare il 14° minuto di gioco per vedere qualcosa. L'Ancona attacca ancora con Alvino e il suo tiro rasoterra che D'Arienzo para in due tempi. Siamo al 18° e ci pensa il buon Palumbo a ristabilire la parità in campo sugli sviluppi di un calcio di punizione battuto da Ruggeri. La partita, che fino ad allora si era un po' trascinata, si riapre. Ma al 24° Martino chiude definitivamente i giochi, infilando il secondo gol biancorosso, complice un'ingenuità della difesa di casa. Non ci sarà più modo di recuperare, nonostante l'Isernia ci provi, come al 31° quando Panico costringe Darcier a tuffarsi. La partita dunque finisce con la vittoria dei marchigiani, che sembrano aver ritrovato tutto il loro smalto, mentre l'Isernia deve lavorare un po' più sul proprio cinismo ed evitare per quanto possibile errori dovuti soprattutto all'ingenuità.